I cavalli sono in partenza, partiti. Non cambiano le posizioni quando i cavalli vanno ad affrontare la piegata di pista grande con Aracan Aspired sempre in avanti nei confronti di Began Takiram con i fianchi Dillo alla Luna. Poi Marple, ancora Sky Dreamer, cavalli che completano la piegata, si entra in retta di arrivo con Aracan Aspired in vantaggio, al suo esterno si mantiene Dillo alla Luna per Varchi, Began Takiram lungo la corda Marple che cerca e trova il varco. Allargo Sky Dreamer con Iscia, Felce, Argentia, poi Holy Dues Win Dillo alla Luna, cavalli ai 200 metri conclusivi con Sky Dreamer in vantaggio, quindi Logi King, Marple, se la giocano questi, con Sky Dreamer attaccato da Logi King. Sky Dreamer mantiene una lunghezza e mezza, Sky Dreamer su Logi King, poi Marple a seguire. Felce, Argentia, Sky Dreamer, Sky Dreamer con in sella Giuseppe Bologna, vince questa quarta prova, Sky Dreamer nei confronti di Logi King, poi Marple, Sky Dreamer numero 7, Logi King numero 6, Marple numero 4, 7, 6, 4 per i numeri. Poi al quarto posto Felce, Argentia, quindi Sky Dreamer per i colori del signor Fisicaro, il training di Paolo Romano, in sella Giuseppe Bologna.